Gli aggettivi qualificativi. Come si formano i femminili e i plurali dai maschili uscenti in V. Per formare il femminile si aggiunge a. Qualche esempio: il neuf, maschile, la neuva, femminile. Plurale, sia maschile che femminile, resta invariato, i neuf. Maschile il veduv, femminile la vedua, al plurale, sia maschile che femminile, resta invariato, i veduv. Mentre se il maschile in italiano termina con la desinenza UO, al femminile perde la V. Esempio: il continuv, al femminile la continua, al plurale sia maschile che femminile resta invariato, i continuv.